Musica Siamo in compagnia di questo bellissimo gruppo, belle e simpatiche ragazze che festeggiano un addio al Nubilato! Oh, brava che siete già belle cariche! Allora, sulle mano solo la festeggiamo! Io sono io, sono io! Ciao, ciao! Inizio al microfono il tuo nome? Fabiana! Fabiana, Fabiana! Ciao Fabiana, da dove vieni? Crema! Da Crema? Con chi mi sposi Fabiana? Francesco! Con Francesco! Sei pronta a rispondere subito a una domanda su Francesco? Io non conosco Francesco, quindi io voglio sapere subito un preso e un difetto di Francesco! Socievole? È preso? Sì! Ok! E vedi, ci sono anche i veri, hai detto? Parla troppo! Parla troppo! E fa pochi fatti? Eh? Fa pochi fatti? No! Ah, fa anche questi, volete? Allora ci sta! Allora Fabiana, raccontami un po' di te cosa fai di bene nella vita? Lavoro! Lavoro! Lavori, ok? E lo capito che rubarvi? Non è tanto bello! Che lavoro fai, bello? L'impiegata! L'impiegata, ok! Hobby, passioni nel tempo libero? Quanto ti piace fare? Uscire! Quando sei in ufficio? Uscire! Ok! Quando sei in ufficio? Perfetto! Quando esci, cosa vai? Tennis? Shopping? Aperitivi? Correre! Shopping, aperitivi! Vado in giro! Serate! Palestra ogni tanto! Basta! Quindi Lotti, diciamo tu, il principale della palestra? No! Vivo e basta! Vivo e basta! Viva! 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 Respira! Perfetto! C'è una donna piena di impegni! Brava! Shopping intanto con la domenica che la sede di inquadrata perché se no devo alzicarvi subito le telecamere così con te! Va bene così, sei davanti! Com'è che ti chiami? Marzia! Marzia! Ok, Marzia! Ok, siamo in diretta! Facciamo un bel frigo piano su Marzia dopo! Allora, Fabiana, che canzone vogliamo cantare insieme alle due amiche? Viva! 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 E cerco qualcosa, qualcuno che mi porti via Vivo perduta nel mare, nella mia fantasia E ogni notte un dolore, il mio sole va via E lo so, è una vita che questa mia vita va avanti così Perché no? Vido e vacanza da una vita, perché no? Una nascenda, una salice, perché no? Un aratore non c'è perché, perché no? Un mare, acqua di fonte che si beve, perché no? Un dolore che bagna di calore, perché no? No, vivo di dentro, perché no? No, no, e va bene così, perché no? No, vivo sognando in vacanza da una vita che era mia Che cosa? Sto sola in città a cercarmi e non riesco a trovarmi Solo di te Ecco il mio piano di cabina Che cos'ho Che non va E non riesco a dormire e continuo a rotolarmi nel letto Ancora vivo seduta nel mare, nella mia fantasia E ogni notte un dolore, il mio sole va via Io lo so, è una vita che questa mia vita va avanti così E perché no? Vivo e vacanza da una vita, perché no? Fra la riscela da una salita, perché no? Una ragione non c'è perché Di trovare acqua di fonte che si beve, perché no? Sotto il sole che bagna di calore, perché no? No, no, vivo ridendo, perché no? No, no, e va bene così, perché no? No, no, vivo che bene, perché no? Vivo e vacanza da una vita, perché no? Fra la riscela da una salita, perché Una ragione non c'è perché Perché no? Perché no? Vivo e vacanza da una salita, perché no? Perché no? Ari, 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 oh Perché no? Ari, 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 oh Fra la riscela da una salita, perché no? Sotto il sole Sotto il sole che bagna di calore Sotto il sole che bagna di calore, perché no? Sotto il sole che bagna di calore, perché no? Sotto il sole che bagna di calore, perché no? Sotto il sole che bagna di calore, perché no? Sotto il sole che bagna di calore, perché no? Sotto il sole che bagna di calore, perché no? Ari, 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 oh Allora Fabiano, io ho consiglio per te, allora io prenderei tre due gruppi, tre due gruppi in chiesa io, a far cantare, le tre di destra e le tre di sinistra, andavano a tempo così, io siamo così, bella alleluia, la buon Maria, quante canzone glielo fai fare in chiesa, le due dietro loro facevano i cavoli loro, messaggiavano su Whatsapp, su Facebook, e c'era che potevano fare il chorista, i metti in verbo sono fatti fuori in chiesa per cantare, andavano da dentro così, vistevano quei capelli, il trucco perché andavano in camera, in diretta nazionale, vedi che le diamano meglio e sempre riusciti, non si sa male. Allora Fabiano, io ti faccio tanti auguri per il tuo amore, il tuo matrimonio comprensciato, quello che è stato un vero di annubilato, quindi l'ha visto l'altro completo, ti faccio tanti auguri alle amiche, tra ragazze, e grazie a tutti, grazie a tutti!